In fondo non è solo, come dire, la suggestione del luogo, è proprio la voce interna del luogo, no? Che si comunica a chi ascolta. Compiuto il vasto giro, s'apre il respiro, si dilata, mentre scendo senza più divagare, giù, diretto, verso Firenze che mi chiama. È specchiata già essa, lo sento, nell'acqua che le mando con fedeltà, prodigalmente o scarso, ma aspetta ancora, non è sazia. Ne sono contento io e seguito il mio afflusso. Vado sopra le sassaie, rasento i miei ristagni, li supero, non voglio che le manchi. Lo so, presto dovrò, Firenze, sciogliermi dal tuo abbraccio, perderne il caldo tanfo, diletto e dispiacere avuti in cambio del mio dono, li seminerò lungo il percorso, finché forse non saranno per me stati neanche. Il pensiero mi insegue in questo borgo cupo, ove corre un vento d'altipiano e il tuffo del rondone taglia il filo sottile in lontananza dei monti. E soprattutto, ecco, io ricordo emozionanti le prime scoperte dell'arte, l'arte di Siena, che mi avvinse subito, non solo, ma mi fece anche fermentare nell'animo, è vero, un desiderio, un sogno artistico che coinvolgesse tutta la mia vita futura, insomma, che io potessi dedicarmi del tutto a qualcosa che avesse una parentela con quel prodigio. Rimani dove sei, ti prego, così come ti vedo. Non ritirarti da quella tua immagine, non involarti ai fermi lineamenti che ti ho dato io solo per obbedienza. Non lasciare deserti i miei giardini d'azzurro, di turchese, d'oro, di variopinte lacche dove ti sei insediata e offerta alla pittura e all'adorazione. Non farne una derelitta plaga, primavera da cui manchi, mancando così l'anima, il fuoco, lo spirito del mondo. Non fare che la mia opera ricada su se medesima, diventi vaniloquio, colpa.